tutti ragazzi e benvenuti per questa prima lezione. Mi chiamo Franci, sono francese e sarò la vostra prof per questa video e per tutte le altre video che troverete sul mio conto YouTube. Se siete principianti nell'apprendimento del francese, spero proprio che questa lezione vi servirà e che imparerete molto con me. Una piccola notizia però, come l'avete capito, l'italiano non è la mia lingua materna, dunque mi scuso proprio per tutti gli errori che farò in italiano nella lezione. Spero comunque vi piacerà la video ed il corso. Grazie mille a tutti ed andiamo! Allora, oggi per questa prima lezione vedremo come presentarsi in francese. Per fare questo studieremo prima il verbo essere, poi il verbo chiamarsi e dopo vedremo come usare il verbo essere con il verbo chiamarsi. E andiamo! Prima parte, il verbo essere, être in francese. Allora, vediamo il verbo essere. Io sono, je suis. Tu sei, tu es. Lui è, il è. Lei è, elle è. Oppure possiamo anche trovare un è per uno è. Noi siamo, nous sommes. Voi siete, vous êtes. Loro sono, ils oppure elles sont. Qua ragazzi dovete ricordarvi che per tradurre la cortesia in francese, è da dire per tradurre il lei di cortesia, dovete usare il vous, che serve anche per tradurre voi. Insomma, in francese, il vous serve per il lei di cortesia e per il voi. Benissimo. Dovete anche ricordarvi che per il loro in francese abbiamo oppure il oppure elle, perché anche al plurale facciamo la differenza tra le donne e gli uomini. Ecco ragazzi, sapete già il verbo essere in francese. Per fare esempi studiamo un po' di vocabolario insieme. Qua ragazzi, non preoccupatevi per il momento del genere, studieremo la regola del maschile e del femminile in una prossima lezione. Oggi vedremo solo il vocabolario come un insieme per capire la nozione grammatica. Per questo andiamo a studiare un po' di vocabolario professionale. Allora, cosa abbiamo? Un infermiere, un'infermiera, che sarà un infirmier maschile oppure une infirmière femminile, un dottore, un docteur, un veterinario, un oppure une vétérinaire, un contabile, un oppure une comptable, un insegnante, un oppure une professeur, un cuoco, un cuisinier, un panettiere, un boulanger oppure une boulangère. Bravissimi ragazzi! Adesso torniamo a studiare il verbo essere e vediamo come usarlo col vocabolario. Allora, ripassiamo un po'. Essere, io sono, je suis. Tu sei, tu es. Lui è, il è. Lei è, elle è. Oppure un è per uno è. Noi siamo, nous sommes. Voi siete, vous êtes. Loro sono, ils oppure elles sont. Allora, vediamo. Sono un infermiere oppure un'infermiera per una donna. Je suis infirmier, maschile. Je suis infirmière, femminile. Sei un veterinario. Tu es vétérinaire. Lei è un contabile. Il è comptable. Oppure vous êtes comptable, per la cortesia. Bravissimi. Siamo dottori, nous sommes docteurs. Siete insegnanti, vous êtes professeurs. Sono panettieri, ils sont boulangers. Qua ragazzi potete anche vedere per siamo, siete e sono che alla fine del nome, per esempio docteur, professeur, boulanger, c'è la S in francese. E perché è il plurale, però non preoccupatevi per il momento con questo, vedremo anche il plurale in una prossima lezione.
Oggi vediamo solo la nozione grammatica. Bravissimi ragazzi, sapete usare il verbo essere in francese con esempi. Adesso andiamo a studiare un altro verbo, il verbo chiamarsi, che è proprio così facile come il verbo essere. Allora, chiamarsi, s'appeler. Seconda parte. Allora, vediamo chiamarsi. Mi chiamo, je m'appelle. Ti chiami, tu t'appelles. Si chiama, il, oppure elle, oppure anche on s'appelle. Ci chiamiamo, nous nous appelons. Vi chiamate, vous vous appelez. Si chiamano, il, oppure elle s'appelle. Bravissimi! Ed allora, come prima, andiamo a vedere esempi. Allora, mi chiamo Ugo, je m'appelle Ugo. Ti chiami Leo, tu t'appelles Léo. Lui si chiama Antoine, il s'appelle Antoine. Lei si chiama Amelia, elle s'appelle Amelia. Oppure, vous vous appelez Amelia per la cortesia. Ci chiamiamo Sara. Nous nous appelons Sarah. Vi chiamate Aisha. Vous vous appelez Aisha. E per finire, si chiamano Lupo. Il s'appelle Lupo. Oppure potete anche trovare si chiamano Laura. Elle s'appelle al plurale Laura. Bravissimi! Ecco ragazzi, e adesso vediamo come usare il verbo essere con il verbo chiamarsi. Terza parte, essere più chiamarsi. Être et s'appeler. Allora, mi chiamo Lea, sono un'infermiera. Je m'appelle Lea, je suis infirmière. Che qua ragazzi in francese non mettiamo un articolo davanti alla professione, mettiamo je suis oppure il verbo essere con direttamente la professione. Ti chiami Marie-Jo, sei un insegnante. Tu t'appelles Marie-Jo, tu es professeur. Lui si chiama Aldo, è un panettiere. Il s'appelle Aldo, il est boulanger. Lei si chiama Laura, è una dottoressa. Elle s'appelle Laura, elle est docteur. Oppure, vous vous appelez Laura, vous êtes docteur. Bravissimi! Allora, qua immaginiamo che incontriamo due persone che si chiamano Sara e che hanno la stessa occupazione nella vita. Allora, teniamo, ci chiamiamo Sara, siamo contabili. Nous nous appelons Sarah, nous sommes comptables. Ed immaginiamo lo stesso qua, vi chiamate Alan, siete cuochi, vous vous appelez Alan, vous êtes cuisinier. E per finire, ultimo esempio, si chiamano Amelia, sono veterinari, elle s'appelle Amelia, elles sont vétérinaires. Bravissimi ragazzi, ce l'avete fatta, auguri! Allora, cosa avete visto oggi? Oggi avete visto come usare il verbo essere in francese e come usare il verbo chiamarsi anche in francese per poter parlare in francese. E adesso potete presentarvi in francese. Allora, la lezione di oggi è finita ragazzi, grazie mille a tutti, proprio, merci beaucoup. Spero che vi è piaciuto il video. Potete lasciarmi un commento oppure farmi domande e vi risponderò al più presto. Grazie mille ancora e ci vediamo la settimana prossima. Merci beaucoup et à bientôt!